E bella a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video da Mike. Oggi siamo qui su Scoriro. Visto che ancora non è che ho capito tanto se vi piacciono qualche altro video, ce lo porto. Allora, sto continuando quella che ho iniziato lo scorso episodio, perché non so se potrebbe piacervi iniziare già dal 180esimo partita. Quindi per adesso continuo su questo. Ma che cos'era? Un pallonetto? Oppure... Vabbè, lasciamo stare. Beh, qua la gira lui. Beh. Vai eroe. Qui. A chi? Qua? No. Ok, già abbiamo sprecato 2 vite. Cioè, 2 pezzi. Così. Vado a lui. Teoricamente qualcosa deve pur cambiare. No, non è cambiato. Quello secondo me voleva tirare palo. Il bello del puntatore è che su Scoriro potete vedere come lo trascino, così capite dove punto e non... Qua come si fa? Questo episodio, sto cosa mi ero fermato pure quando ho giocato per la prima volta. Gol. Vabbè, mi interessa. L'allenatore è stato lì. Va bene. Perché tutti gli acquisti? Grande determinazione. I giocatori si mettono al lavoro. Parma-Palermo. Bella quella maglietta gialla e bianca. Sì. Cioè, gialla e blu. Bello. Taglielo. Pensavo di aver fatto la cosa dell'anno. Bello. Tutto fatto. Dai. Buono, buono. O la la spacca. Qua sembra a portiere, si batte. E non mi dà tanto piacere. C'è mezz'ora. Qua la gioco vicino, non mai che fallacci lo faccio. Perché? Oppure cliccato per dire che c'è il puntatore giallo. Va bene, ragazzi. Non è che posso spiegare tutte le video qua. Due livelli, se no qua c'è una bella figuraccia. Non si facciamo sempre più meglio. Il mio video. Perché? Calmiamoci, così giriamo vicino. Così. Il video dura 5 minuti. Nemmeno. Che mazzotto qua. E vabbè. Cosa dovrei fare? Cosa pensi di fare da qua? Spero non tirare perché non so dove metterla. Una qui. Qua non è colpa mia. No. Guarda! Non manca.
Ho sbagliato. Questo video dura 5 minuti. 5 minuti proprio stanno là. No. Non voglio che un video di 5 minuti perché è una cosa assurda. Non ci posso nemmeno fare tanto se proprio farlo a caso. Se non devo sbagliare. Perché? Ma che ti adoro, mo. Al volo. Mamma mia, che ansia. Vabbè, l'importante è che spero che i livelli si... Vabbè, alle stelle i risultati migliorano. Una possibilità per gli europei. Qua dietro segni questo voltaduro. Mua. Sorteggio difficile per i mondiali. L'Italia dovrà sudare per qualificarsi. Sì, di sicuro contro la Slovacchia dobbiamo sudare. Sì, vabbè, normale il gol da centrocampo. Entro io. Andiamo a 2-1. Qua. No. È nata una stella internazionale, Mike dice c'è in un debutto competitivo. Beh, diciamo che può permettere mio. Palermo si concentra sul campionato. Possiamo stare solamente in quello. Coppa Italia non penso che la vinciamo. Spero di andare in qualche squadra un po' più forte, cioè comunque tipo Roma, Napoli, anche io tipo Liverpool, Chelsea, Manchester City, però comunque squadre che comunque posso fare qualcosa, diciamo così, e poi cosa, no. Devo mettere la gira di così. Sì, vabbè, ha alzato la gamba a 4 metri. Dai che sta sola. Lo metto qua. A chi la vorrebbe passare? Qua? Mamma mia. No, io sto livello lo odio. A morte proprio. 3 gol dopo. Non sbagliare, per favore. Non voglio che sbagli perché sennò poi rimane una vita e comunque non è qua. Mi fido del secondo. Ok, aspettiamo un po'. Tempo di cambiare. Sale in carica un nuovo manager. Oh, salvezza odio. Qua così. Qua non mi sento. È in fuorigioco. Non mi faccio fottere.
Così. Qua sicuramente faccio un piccolo taglio per vedere la pubblicità. Ok, non so se posso. Comunque ora mi devo rifare tutto. Ho fatto pochissimi livelli. Oh. Mamma mia, scandaloso che della BB ho fatto. E intanto ho fatto pure il gol. Qua. Non... Mamma mia, che ansia. Mike dici, resta va via manager, potremmo dover vendere il ragazzo. Io sono un bambino, però dite quello che volete. Devo fare 3 livelli senza mai sbagliare. Un barlume di speranza, l'ultima occasione per l'Europa. Calmiamoci, ok? Ora ci fanno prima 8 gol e poi vanno a giocare. Quanto scommettete? Eccolo là. Prego. Qua. Le punizioni. Mamma mia, mamma. Oh Gesù, che punizione. Spam. Primo livello, Mike dice punto trasferimento accettato. No. No. Odio gli angoli. Piccolo taglio. Ok, eccomi. Oh, mamma, ce l'ho fatto. Sì! Sì! Palermo conquista un pareggio. Giovane talento mostra la sua classe. Ovvio. 18. Nuova. Le emozioni salgono alle stelle. Palermo-Napoli. Che bella partita per andarsene, Eccola. Niente, non posso fare niente. Ok, ho visto un video per 2 vite. Ok? Faccio questo. Oh, che gol! No, vabbè, no. Quello non è angolo alto, no, un momento, Sotto al 7 non è angolo alto, va bene. Lascia come l'eroe del club. Si sente Catania o Verona? Beh, io vi lascio qui. Decidete voi. Catania o Verona?